Musica Eh ma, ti ho fatto un regalo, proprio quando l'ho visto al centro commerciale ho pensato a te No, grazie Buona tanto Gentilissimo, grazie Grazie, grazie Non dovevi Un dopo barba Eh, grazie, io ne ho proprio bisogno, me la faccio spesso la barba, grazie Un bel regalo, ho sentito, ne avevo bisogno, grazie Amici miei, a Natale, invece di fare regali come questo, tanto per fare, regalate un po' del vostro tempo, che forse è meglio Ciao Grazie.